solo l'occhiataccia si è meritato. Secondo me si meritava pure qualcos'altro. Quando è così, cercate di mantenere la vostra corsia, sempre, sempre, perché è vero che noi cerchiamo di salvarci, ma piuttosto di fare una manovra simile possiamo anche rischiare di farci molto più male del previsto. Poi è chiaro che se c'è da evitare qualcosa all'ultimo, ok, lì è plausibile, ma in questa situazione qua consiglio vivamente, e dico vivamente, di mantenere la tua strada, il tuo percorso, fallo sempre. Poi che quell'altro sia un deficiente è un altro paio di maniche. Se anche tu sei d'accordo con me, scrivimelo nei commenti.